www.feyyaz.tv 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 Un scopatore. Sto fatto io non ci vedo chiaro. Sono vuote. E sale di lui una questione. Cotevano stare a me quasi in un palmo. Quello che marchissesse per mai è vuoto. Sa volta. E tu muto piano piano ricette a Don Gennaro. Ciovidoso. Da voi vorrei saper dire carogna con quale dire. E come avete usato. Di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me. Che sono un titolato. E la traste casta e passi irrispettata. Ma voi perdesse il senso. La vostra salva andava sì inumata. Ma seppellita della spazzatura. Ancora oltre non posso. La vostra vicinanza puzzolente. Ma dopo quindi che vi cerchiate un fosso tra i vostri pari. Tra la vostra gente. Se non partisse. Ma non è colpa la mia. Io. E non mi sono fatto questo porto. E io voglio restare a fare questa fesseria. E che potevo fare sia un porto. Se fossi vivo. Mi faria contento. La mia sacca a sciorelle che è la prossima. E poi mi muovi. Da sto momento me ne trassi essere. Qua. Di donata fossa. E cosa spazio turpeno al creato. Che l'Irania raggiunda l'eccedenza. Se io non fossi stato un titolato. Avrei già da coprire la violenza. Fammi vedere. Pia sta violenza. A me ne va perché. Mi sono scocciato. E se per dare la pacienza. Mi scordo che sono morto. E sono ammazzato. Ma che tu credi adesso. Non dici. C'è dentro. O buca di casimmo. Guardi. Muorti su tu. Hai muorti su alcun io. Ognuno comandato è tale e quale. Lurido porco. Come ti permetti di paragonarti amiche pilatali illustri. Nobilissimi e perfetti. Da fare invidia principi e reali. Sei tu che ha la male. Ma tu metti il camo. In tua cervella. Che sei malata ancora in fantasia. A morte. O sai che è. E una livella. Un re, un magistrato. Un gran don. Tra sé il nostro cancello ha fatto tutto. Che ha perso tutto. La vita. È pure un uomo. Tu non ti hai fatto ancora a questo punto. Perciò. Stanno a sentire. Non fa un restivo. È supporto per i vicini. Dove ti può. Sti. Sti pagliacciate che fanno solo. E live. Non li si fai sé. A parte mia morte. A parte mia morte. A parte mia morte. Grazie. Grazie.